In questi sette anni, abbiamo imparato a camminare, senza non poche cadute. Abbiamo cercato la nostra identità e imparato a parlare il nostro linguaggio. Abbiamo riso e abbiamo pianto. Sembra che siano tanti, ma sono solo sette anni. E ancora, continuiamo a imparare. Grazie per esserci e crescere con noi. Grazie per essere parte del cambiamento. Buon compleanno. Laudato sì.